Naso terra, naso terra! Alla sua via! La vuole! Testa! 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 Vittorna! Eh! Non prendiamo un po' alla lì! Testa! Testa! Vieni! Vieni! Ecco lo Matteo, Matteo! Non cresci! Non c'è! Staccatevi! Oddio! Scusate! Vieni! Vieni! Piano Matteo! Solo, solo Dario! Vai! Scusatevi! Loce! Loce! Si! Tra! No! Cambio! Entra! Cambio! Entra!